Signore Gesù, Tu ci hai invitati a venire a Te quando siamo stanchi. Nonostante la Tua bontà nei nostri confronti, talvolta siamo realmente stanchi, stanchi del lavoro, stanchi della vita di tutti i giorni, stanchi dei nostri fallimenti, stanchi del nostro peccato, stanchi addirittura di noi stessi. Veniamo a Te perché Tu ci liberi dalla nostra debolezza. Fa che possiamo trovare in Te una fonte di nuova vita e le ragioni per viverla. Amen.